Buon pomeriggio, sono Elena Sciarrillo, fisioterapista respiratoria dell'azienda dei Colli di Napoli, ora impegnata nell'emergenza Covid al CUFUM di Napoli. La mia relazione versa su Coff-Assist. Il Coff-Assist è un device utilizzato per la clearance delle vie aeree. Infatti è un dispositivo meccanico di insufflazione ed esufflazione appunto progettato per eliminare in maniera non invasiva le secrezioni dei polmoni, simulando quasi una tosse naturale. Applica una pressione positiva insufflazione per far sì che ci sia un grande volume di aria all'interno dei polmoni, per poi invertire rapidamente il flusso d'aria passando una pressione negativa, l'esufflazione. L'elevato flusso espiratorio che ne deriva aiuta a mobilitare le secrezioni fuori dalle vie aeree, come farebbe una tosse profonda e naturale. La tosse quindi è un normale riflesso, ovvero è un meccanismo di difesa utilizzato per mobilitare le secrezioni eccessive, arrivando sino alla settima, ottava generazione delle vie aeree. Quindi, affinché ci sia una tosse efficace, è indispensabile che ci sia una fase irritativa, seguita da una fase di ispirazione, da una fase di compressione ed infine una fase di espulsione. Nella fase di irritazione sarebbe che l'organismo viene a contatto con un agente irritante. Da qui ne deriva una profonda ispirazione dove la glottide rimane aperta. Nella fase di compressione è caratterizzata da una brevissima apnea dalla chiusura della glottide con una contrazione della muscolatura espiratoria con un aumento delle pressioni intratoracica e intraaddominale, seguita poi da una fase di espulsione dove si avrà un'apertura improvvisa della glottide con contrazione della muscolatura espiratoria per cui l'aria viene espulsa violentemente. Quindi, quando una di queste tre fasi è compromessa, avremo una tosse inefficace. La tosse inefficace rappresenta la prima causa di infezione polmonare nei pazienti, soprattutto affetti da malattia neuromuscolare, in quanto non si riesce a mantenere una corretta clearance delle vie aeree. Ecco un esempio di tosse inefficace per un deficit nella fase di ispirazione. Avremo un ridotto volume inalato per una ridotta compliance del sistema respiratore, per un deficit della forza dei muscoli ispiratori. Mentre nella fase di compressione ci potrà essere una tosse inefficace per un'alterazione della funzione glottica, per esempio per la presenza di vie aeree artificiali. Ecco un altro esempio di tosse inefficace per un deficit nella fase di espulsione. Per esempio può essere dovuto da un'ipoastemia, una paralisi dei muscoli espiratori, con una precoce compressione dinamica delle vie aeree, per cui ci sarà una riduzione dei flussi espiratori. Vediamo nel dettaglio quali sono le misure per una valutazione della tosse. Sono MIP, MEP, PEP, PCEP, capacità vitale e MIC. Ora vedremo nel dettaglio in cosa consistono. I valori di riferimento affinché ci sia un picco di tosse efficace sono: la capacità vitale dovrà essere superiore a 1,5 litri, il PCEP, che sarebbe il picco di flusso di tosse, dovrà essere superiore a 270 litri minuto. Valori al di sotto di questo parametro indicano o una tosse estremamente debole o, se inferiore a 180 litri minuto, avremo una tosse inefficace. Il rapporto tra PCEP e PEP
per la valutazione della continenza glottica dovrà essere superiore o uguale a 1 e MIP-MEP, che corrispondono rispettivamente a massima pressione ispiratoria e massima pressione espiratoria, dovrà essere superiore a 50 cm d'acqua. Quindi, se durante la fase di ispirazione avremo una capacità vitale inferiore a 1,5 litri, questo indicherà, o meglio, sarà un indice di tosse inefficace. Se avremo che il PCEF è uguale al PEP, vuol dire che c'è un deficit nella fase di compressione. Se invece il MEP è inferiore a 40 cm d'acqua e il PCEF risulta inferiore a 160 litri in minuto, avremo una alterazione della fase di espulsione. Quindi, cosa fare per rendere la tosse efficace? Quindi, quali sono le opzioni terapeutiche quando c'è una riduzione dell'efficacia della tosse? Sono l'air sticking e l'inexufleto, quando avremo appunto un PCEF inferiore a 270 litri in minuto. L'air sticking solitamente è accompagnato da compressioni addominali o toraciche. Quindi avremo poi due vie. Se in seguito a questa procedura terapeutica avremo che il PCEF è superiore a 270 litri in minuto, effettueremo un follow-up. Se invece il PCEF risulta ancora essere inferiore a 270 litri in minuto, è indispensabile l'utilizzo dell'inexufleto. Poi effettueremo un follow-up. Infatti, in questo studio condotto da Bach nel lontano 93, voleva confrontare i picchi di flusso espiratorio con tecniche di tosse assistita manualmente e non assistita. La conclusione quale fu di questo studio? Che la tosse assistita manualmente e l'inexufletor sono delle metodiche efficaci e sicuri per facilitare la clearance delle secrezioni dalle vie aeree nel paziente neuromuscolare. Infatti, in questo grafico si evince come l'utilizzo dell'inexufletor aumenta in maniera significativa il PEP rispetto a tutte le altre tecniche. Quindi vediamo nel dettaglio in cosa consiste questo device. È costituito da un corpo della macchina, che in commercio ce ne sono svariati, da un'interfaccia che può essere una maschera oronasale di diverse misure e addirittura può essere utilizzata, poi vedremo in seguito, anche in età pediatrica, da un catheter mount che può essere applicato direttamente alla cannula tracheostomica, da un filtro antibatterico e da un circuito. Vediamo un po' la modalità di utilizzo. Può essere utilizzata in modalità manuale, in modalità automatica e in modalità triggerata. Si impostano le pressioni. Io qui ho messo dei valori di riferimento che sono più 40 e meno 40 o più 60 fino ad arrivare a più 60 e meno 60 cm d'acqua, però è da precisare che non sono delle pressioni standard, e poi vedremo che ogni pressione va adattata al paziente. Ogni applicazione consiste in 3-5 cicli, ripetuti 5-6 volte, con pause di 20-30 secondi per evitare l'iperventilazione, ed è fondamentale che, o almeno è stato sperimentato, è stato valutato, che l'efficacia è maggiore se vengono abbinate delle compressioni addominali durante l'esufflazione. Abbiamo detto che l'inexufletor è un device che può essere applicato anche in età pediatrica. Infatti questo studio vuole dimostrare gli effetti benefici di questo device nei bambini con malattie neuromuscolari. Le modalità di intervento che sono state applicate erano l'utilizzo di 3 tipi di pressioni diverse, rispettivamente 15, 30 e 40 cm d'acqua.
per ogni applicazione e furono applicati 2 secondi di insufflazione e 3 secondi di esufflazione. Ogni applicazione consisteva in 6 cicli per ogni pressione, per un totale di 3 applicazioni. I pazienti erano tutti bambini con svariate malattie neuromuscolari, ad esempio distrofia muscolare di Duchenne, atrofia muscolare spinale e altre miopatie congenite. Furono presi in considerazione il pattern respiratorio, la capacità vitale e il PEP, sia in condizioni basali che dopo ogni applicazione. Che cosa notarono? Che la tolleranza di ogni bambino era eccellente, non solo, che il volume spirato durante l'applicazione dell'inexufflator era aumentato significativamente per raggiungere il doppio della capacità vitale, bensì a 40 cm d'acqua. È fondamentale precisare però il setting delle pressioni, perché abbiamo detto che solitamente più 40 e meno 40 cm d'acqua sono le pressioni adeguate nei pazienti che però hanno una normale compliance polmonare e una normale resistenza delle vie aeree. Però laddove la compliance è ridotta per l'obesità, per la scoliosi, per un possibile aumento delle resistenze delle vie aeree, è indispensabile che le impostazioni siano un po' più alte. Quindi è da precisare che il setting delle pressioni deve essere adeguato e specifico per ogni paziente. Quindi, ricapitolando, l'indicazione all'utilizzo dell'inexufflator è per i pazienti che hanno un ridotto picco di flusso di sangue, ovvero inferiore a 270 litri minuto, ed è una caratteristica purtroppo riscontrabile nei pazienti con malattia neuromuscolare e può essere utilizzata sia in età adulta che in età pediatrica. Però è anche vero che purtroppo l'inexufflator ha dei limiti, soprattutto nei pazienti con sclerosi laterale amiotrofica. Quindi si è studiato la risposta laringea in seguito all'applicazione della tosse assistita meccanicamente utilizzando la laringoscopia e sono evinti 5 eventi avversi durante l'inexufflator. Infatti a livello glottico vi era un'adduzione delle corde vocali vere durante l'insufflazione, provocando una totale chiusura della glottide. A livello sovraglottico, invece, sempre durante l'insufflazione, vi era una rotazione dei tubercoli cuneiformi che provocava una adduzione delle pieghe aereoepiglottiche, sempre durante l'insufflazione. A livello epiglottico, invece, vi era un movimento retroflesso dell'epiglottide sempre durante l'insufflazione, mentre la base della lingua aveva un movimento all'indietro, sempre durante l'insufflazione, che costringeva completamente l'entrata laringea, mentre a livello ipofaringeo vi era una severa costrizione ipofaringea durante l'esufflazione. Quindi la conclusione fu che l'applicazione di elevate pressioni di insufflazione durante la tosse assistita meccanicamente nella SLA poteva essere controproducente, per cui l'applicazione di pressioni positive deve essere adattata al singolo paziente. E in più notarono che un aumento di intervallo di tempo tra l'esufflazione e l'insufflazione o l'utilizzo di un solo ciclo dell'inexufflator poteva essere più appropriato perché preparava la laringe per la successiva insufflazione.
Ora vediamo nel dettaglio l'utilizzo di questo device nel paziente tracheostomizzato, utilizzando appunto come interfaccia il cateter Maui. La domanda che ci poniamo è: utilizzarlo con canula accoppiata o canula scoppiata? Quindi con canula accoppiata si collega direttamente nella tracheostomia mediante un connettore Maui. Va mantenuta accoppiata in modo tale che tutto il flusso d'aria venga indirizzata verso il globo e le pressioni vengono un po' leggermente aumentate e variano fino ad arrivare anche a pressioni superiori a più o meno 50 cm d'acqua. Si eseguono sempre in media 4-5 insufflazioni con pausa e una volta che le secrezioni sono arrivate al livello della canula tracheostomica è indispensabile l'aspirazione. Ritornando di nuovo alle questioni delle pressioni, nei pazienti con canula tracheostomica è indispensabile che ci sia un aumento di queste pressioni. Vediamo un po' nel dettaglio perché. Perché con la presenza di una canula tracheostomica si ha una riduzione del PEF. Infatti questo studio mette a punto in correlazione PEF con presenza di canula tracheostomica. E che cosa la conclusione quale fu? Che durante l'innex suppletor con il COFFATI più è stretto il diametro interno delle vie aeree artificiali, ma minore sarà il PEF per quella determinata pressione espiratoria. Quindi, per ottenere un PEF desiderato in un paziente con vie aeree artificiali, è indispensabile che le pressioni impostate sono aumentate. Ecco riportato un esempio dell'applicazione del COFFATI in un paziente tracheostomico, mediante l'utilizzo del connettore mount applicato direttamente alla tracheostomia, ovviamente sempre in presenza di un filtro antibatterico. Il risultato è appunto la presenza di secrezioni a livello del connettore mount, mentre nella figura a destra la presenza di un coagulo. Infatti, dopo la rimozione di questo coagulo con l'innex suppletor, la SpO2 era nettamente aumentata. Solitamente nella nostra pratica clinica, nel paziente tracheostomizzato, per ridurre al minimo il rischio infezioni, utilizziamo un circuito chiuso per aspirazione. Invece la canula la scoppiamo quando vogliamo effettuare una pulizia del piano vettico. Però esistono anche delle controindicazioni che possono essere relative o assolute. Nelle relative riscontriamo un recente passo, una instabilità emodinamica, un aumento della frequenza respiratoria, dolore toracico severo. Le controindicazioni assolute sono in caso di un sistema bulloso, di un PMI, di un recente barotrauma, un collasso delle vie aeree, un attacco asmatico grave o un'ipertensione severa. Allora, vorrei spendere giusto qualche parola su delle nuove e future applicazioni di questo device. Ormai abbiamo assodato che questo device dell'innex suppletor è indispensabile per la rimozione delle secrezioni a livello delle vie aeree in pazienti con un picco di tosse inefficace. Però, come ho detto nella slide di introduzione, mi trovo coinvolta nell'emergenza Covid al Ticino e abbiamo pensato di utilizzare questo device in modalità soltanto di insufflazione per il recupero di una telestasia da polmonite interstiziale da Covid. E vorrei precisare che è in corso di pubblicazione. Quindi, in accordo con i medici, abbiamo utilizzato questo device
appunto utilizzando soltanto volumi di insufflazione attraverso una maschera oro-nasale, sfruttando il decupito laterale destro che risultava essere il controlaterale alla zona aperistattica. Qui si può notare anche la presenza di un medico, perché volevamo studiare la compliance polmonare attraverso l'eco toracico e abbiamo valutato che durante l'insufflazione la compliance polmonare era buona. La durata complessiva di trattamento è stata di circa 12 giorni, dopodiché, migliorate le condizioni cliniche del paziente e fortunatamente il tampone si era negativizzato, il paziente è stato trasferito presso un'altra clinica di riabilitazione. Abbiamo sfruttato anche la posizione semiseduta, ovviamente il paziente era vigile e collaborante, e questa è la TAC, eseguita dopo 12 giorni di trattamento, dove si evidenzia un miglioramento dell'impegno parenchimale con riduzione dell'area consolidativa del legamento inferiore sinistro. Quindi vorrei concludere con una domanda. Il trattamento delle atelettasie, quali sono le evidenze? Grazie per l'attenzione e speriamo che questo periodo passi.